Se c'è una cosa che ho imparato quest'anno è che non puoi convincere nessuno a restare. Puoi provarci, puoi metterci tutto te stesso, puoi provare, aspettare, implorare, ma se una persona vuole andarsene, alla fine lo farò comunque. E sicuramente sarà capitato anche a te, che ti ostini e fai di tutto per fare in modo che quella persona non se ne vada, fai di tutto per dimostrare che non ha senso andarsene, fai di tutto per far capire all'altra persona quanto sia uno sbaglio andarsene e poi comunque se ne vanno. Ci raccontiamo che se facessimo di più, se agissimo di più in quel modo, se seguissimo di più le loro regole, riusciremo a convincerli. Purtroppo non è così. E quindi mi chiedo, quando è che bisogna smettere di rincorrere qualcuno? Perché in tutti i film si vede sempre una persona rincorrere l'altra e poi alla fine ci riesce. Oppure senti le storie dei tuoi genitori, dei loro amici che sono riusciti a conquistare quella persona e a farla rimanere. Perché non funziona? Perché ci ostiniamo a rincorrere persone che non vogliono rimanere? È come se venisse da un qualcosa di recondito nel nostro cervello che ci dice: se ti impegni abbastanza, se lavori abbastanza, ce la farai. Sono cazzate. Anche quelle persone che ti dicono: ah, ma se lavori più ore, ah, ma se lavori più intensamente, ah, sì, sicuramente l'azienda se ne accorgerà e ti darà un aumento, o una posizione migliore, o le cose verranno dalla tua parte. Cazzate. Non è sempre così. Continuiamo a pensare che magari se ci impegniamo abbastanza, magari cambieranno il loro comportamento. Se ne vogliono andare, se smettono di amarci, è per colpa nostra. Sono arrivata a chiudere una persona in casa pur di non farla andare via, perché ero convinta che se mi avesse ascoltato altri 5 minuti avrebbe capito. Quella persona era già fuori di casa, quella persona era già andata via. Magari non fisicamente, ma era già andata via. La primissima volta che ha cercato di andarsene. Continuavo a pensare: se mi sforzo, se gli dimostro di più, se gli dimostro quanto ci tengo a lui e quanto stia sbagliando, magari rimane. Ero convinta di essere io il problema o la comunicazione tra noi. Sono convinta che in tutte le cose il problema sia sempre 50-50, ma la maggior parte della colpa era su di me o sulla comunicazione. Ma la verità è che alla fine le persone fanno quello che vogliono. Non importa quanto ti impegni, si sono già fatti un'idea. E se ne vogliono andare, se ne andranno. Ed è orribile da accettare. Però allora, quando è che bisogna smettere di provarci? Smetterla di discutere, smetterla di cercare di essere capiti? Questa è una domanda che mi sono fatta più volte e la mia psicologa mi ha risposto con: il segnale per capire quando è finita, non ha senso continuare a rincorrere una persona, quando tu sei l'unica persona che sta cercando di far funzionare la cosa. Se c'è un lavoro da entrambe le parti, è ok. È ok. Le relazioni possono anche essere lavoro. Possono anche essere lavoro. Se sei l'unico che ci sta provando, è già finita. Se ti rendi conto che nel momento in cui tu lasci la presa, tutto crolla, è finita. Quando sei sempre tu a tornare, quando sei sempre tu ad implorare, quando sei sempre tu il primo a scrivere, quando sei l'unico che giustifica i propri silenzi. E più volte mi è capitato di pensare: ma magari io sto esagerando, magari sto chiedendo troppo, magari devo stare zitta e accettare. Una cosa importante: parla coi tuoi amici. Di tutto, parla con i tuoi amici, con persone attorno a te, parla con... Se non hai nessuno attorno a te, paga uno psicologo che ti ascolti. Spesso non ci rendiamo conto di quello che ci sta succedendo effettivamente e parlarne con qualcuno aiuta sempre a darci un'altra prospettiva. Perché è così facile, quando ti innamori, di cancellare dal tuo cervello qualsiasi tipo di limite e accettare tutto. Se è una relazione, di amicizia o di amore che sia, ti fa continuamente sentire come se stessi facendo l'elemosina, non è una relazione sana. E sicuramente lasciare andare qualcuno non è una cosa istantanea, lo so, soprattutto un processo.
E spesso arriva un momento di lucidità e finalmente vedi la situazione per quella che effettivamente è, con degli occhi senza il salame sugli occhi, prosciutto, senza il prosciutto sugli occhi. Prego che arrivi quel momento presto e prego arrivi il momento anche per te, veramente. Ho avuto un paio di questi momenti lucidi e non vuol dire che nel momento in cui ti arriva uno di questi momenti lucidi, da lì in poi passa tutto sicuramente, perché sono ancora qui che ne parlo e lo vedo tanto come una montagna russa e sto cercando di accettare il fatto che sia una montagna russa. Ci sono giorni che vanno molto bene, giorni che vanno molto male, giorni in cui esisto. Però quando ci sono quei momenti lucidi mi aggrappo come posso. Sai quando magari prendi il telefono, vedi che hanno postato e vedi che cosa hanno postato. Oppure stai andando a cercare una foto nel telefono e ritrovi lo screenshot di una conversazione con quella persona e rileggi come ti trattavano e rileggi la loro assenza, rileggi come ti hanno fatto stare. Perché è così facile ricordarsi dei bei momenti e ti chiedi quante opportunità, quante esperienze, quanto tempo ho sprecato aspettando una persona che non stava aspettando me. E pian piano, quando smetti di rincorrere, pian piano, inizi a vedere tutto con un po' più di chiarezza. Ti rendi conto che non eri tu sbagliato, che non stavi chiedendo troppo, che una persona innamorata non ti tratta così. Una persona che ti ama non fa in modo che tu la rincorra ovunque. Le cose sulle quali sto lavorando per cercare di smettere di rincorrere qualcuno che già se n'è andato, accettare che non posso controllare gli altri. Le persone non cambiano perché tu lo vuoi, devono essere loro a volerlo. E se qualcuno non vuole restare, tu hai dato il meglio di te? Hai fatto tutto quello che potevi fare? Basta. Veramente basta. La seconda cosa, so che vuoi mandare quel messaggio. So perfettamente che vuoi far sapere ancora quell'ultima cosa. Focalizzati su quello su cui puoi avere controllo. Non puoi controllare se risponderanno al tuo messaggio, ma puoi controllare se manderai quel messaggio. Non puoi controllare se torneranno, ma puoi controllare come tu vivi la tua vita nel frattempo. La terza, ed è tosta, riscrivere la narrativa. Non sei stato abbandonato, non sei stata rifiutata. Semplicemente quella persona ha capito che non eri fatta per lei o lui. E allo stesso modo quella persona non è fatta per te. Può non sembrarlo, ma è un regalo. L'ho detto che era difficile. L'ho detto che era difficile. Perché almeno non passerai più tempo ad aspettare questa persona, a rincorrerla. Ogni volta che sento il bisogno di scrivere a quella persona, di rincorrere questa persona, penso come potrei usare questa energia su me stessa. Quindi mi sono fatta questa promessa di smettere di dare spazio a chi spazio non ne vuole. Che senso ha fare continuamente un posto a tavola per una persona che non vuole mangiare al tavolo? Smetterò di implorare le persone a rimanere e costruirò invece una vita dove io voglio rimanere, dove io sono felice di essere. E se vuoi partecipare, ben venga, se no, sono a posto. E se anche tu stai vivendo un po' questa situazione, non sei da solo. E ti renderai conto che rincorrere quella persona è stata la cosa più inutile che tu potessi mai fare. E poi sì, vabbè, ci saranno tutte quelle persone che ti diranno no, nulla è mai inutile, tutte cose sono esperienze. Tra me e te, completamente inutile. Lascia stare, perché chi vuole restare, resta. E sicuramente tutto questo triggera tantissimo anche questa cosa del perdere il controllo. Ciao. Buongiorno. Ma c'è qualcuno che dorme qua. E sicuramente tutta questa esperienza può triggerare questo senso di mancanza di controllo. Ne ho parlato in questo video. Ciao.